Eccoli Noi siamo qui da voi, per voi Siamo scesi dal nord per unirci Quelli ci vengano ad ammazzare Noi siamo qui Noi siamo qui Noi siamo qui E' libero Chi siete? Che uomini? Ma cazzo? Lionelio Ma sei tu? Traditore Mi presento come un frate amico di Fulvio Mi renderò conto Non ti fidare di loro, ti denunceranno Chi si fida? Sono troppi anni che non mi vedono E io sono un grande attore, Tito Fulvio Fulvio E tua sorella? Fulvio Fammi bene Sai che ti ha fatto bene la malattia Sei più Sono stato io a denunciarli L'ho fatto per te Ma come per me? Ma è questo quel che vuoi Io lo so Tito Tito Fermati Aspettate Premizio Costantino Fermati i soldati Pesco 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 Stupida Igliacca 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 Ma tu mi hai preso in giro Non ti ho fatto suicidare Hai voluto mettermi alla prova Accidenti a terra Riusci Ciao C'è un peccone Ah Ah Fulvio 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 E' dura Se ne hai il coraggio Confronta il suo amore con il mio Avanti Buonanotte Buonanotte Friguellini Ti sparò io nella gamba Fatelo smettere Calma Fatelo smettere Calma Saltroni Fulvio Mi hai fattuto Mi hai fattuto anche voi Guarda che si hai dei rimorsi Per i tuoi compagni E' una sofferenza che dimostra e ti riscatta di fronte a Dio E' il godeo absolvo Io lo rifarei